Avevo pensato di fabbricarvi con le mie mani, proprio da me, un burattino di legno. Pinocchio, dai, di qualcosa. Babbo! Svegliatevi! Mi è nato un figlio! Così, da un giorno all'altro? Un giorno all'altro, da un minuto all'altro. Guarda, Pinocchio, guarda. Uno e due. Se fai come me, fra due o tre giorni, già puoi camminare da... Pinocchio! Un burattino come noi. Tu chi sei? Pinocchio. Ascoli! Lo sei miniamo, nasce una piantina. Stragolmati i zecchini. Sono stato derubato! Perché che non mi chiede? Vado in prigione! Che sta succedendo al naso? Ssss! Adame Messier! E qua fuori il sciuchino Pinocchio! Aiuto! Pablo... Pinocchio... No! Perché sei grande? È un segreto. Io non voglio essere un burattino. Voglio diventare un bambino come tutti gli altri.